Ciao a tutti amici della Vergine, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Vergine, tendenze energetiche predestinate per il mese di dicembre 2024. Abbiamo la carta della forza, amici della Vergine. È una carta di apertura, di generosità, di balzo in avanti, mi verrebbe da dire. È anche una carta che parla di forza di volontà. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se per caso voleste completare il vostro messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video e sempre in descrizione trovate il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi, trovate i link ai corsi gratuiti presenti sul canale che sono due, uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi. E sempre nella descrizione trovate anche il link per il corso di livello intermedio di tarocchi intuitivi che partirà a gennaio 2025. Io comunque nella descrizione inserisco sempre le novità, le promozioni, voi date un'occhiata e poi per ogni informazione aggiuntiva vi basta contattarmi via mail. Bene, andiamo a vedere le energie disponibili. Ok, partiamo con un 9 di bastoni, un 3 di coppe, un 4 di spade, un re di spade, un re di pentacoli, la sacerdotessa, il mago, qui abbiamo un 8 di bastoni, una regina di denari e un 2 di coppe. Li lasciamo qui così. Ok, bene ragazzi, adesso andiamo a vedere un po' com'è l'energia in generale, ci saranno come dei messaggi sciolti e dopodiché andrò a vedere i vari settori, quindi l'amore, il lavoro, l'economia, single, disoccupati, insomma un po' tutto. Partiamo da questo 9 di bastoni. Allora, il 9 di bastoni generalmente denota una certa stanchezza, come se ci fosse uno stress che è duraturo nel tempo. Andiamo a vederlo. Regina di denari e re di coppe. Per qualcuno potrebbe fare riferimento a uno stress relazionale e per qualcun altro è una questione legata alla casa, tutto quello che c'è da fare durante la quotidianità. Andiamo a vedere il 3 di coppe. 8 di spade. Pensavo si fosse girata una carta, invece no. E torre. Voglio vedere anche il 4 di spade. Ragazzi, io qui ho la sensazione che potrebbero esserci come una perdita di speranza, mi viene da dire, in una determinata relazione e per molti è una relazione di coppia. Qui abbiamo il matto e una regina di bastoni. Perché con questo 8 di spade sento che è come se non vedeste possibili soluzioni. Probabilmente a questo tipo di situazione dalla quale vi state difendendo, che vi provoca stress. E essendoci anche un 4 di spade, ho come l'idea che abbiate proprio bisogno di prendervi un riposo.
Questa è la carta della stanchezza, mentre questa è la carta di qualcuno che ha bisogno proprio di riposarsi. E può anche semplicemente essere che siate talmente presi dalla vita quotidiana che effettivamente ci sia bisogno di riposo e ne vada di mezzo la situazione, la relazione di coppia, per chi fosse in coppia ovviamente. Andiamo a vedere il re. 10 di coppe. Cavaliere di pentacoli. Sono belle carte tutto sommato, c'è come una sorta di programmazione, di strategia con questo re di spade in quello che potrebbe essere un gruppo, di solito con 10 di coppe un gruppo familiare, ma non escludo che potrebbe anche trattarsi di un gruppo lavorativo. Andiamo a vedere il re di pentacoli, perché anche il re di pentacoli è una carta di qualcuno che ha già raggiunto un obiettivo. Ci sono due carte di spostamento. Probabilmente durante il mese di dicembre vi sposterete verso questo re di bastoni in funzione di creare un... mi viene da dire una stabilità economica, considerato che è un re di pentacoli, non di bastoni. O di bastoni. E di bastoni. Perché l'ho visto di pentacoli prima? Va bene, magari uscirà. C'è la regina però. Andiamo a vedere la sacerdotessa. Imperatrice re di bastoni che si ripete. Potrebbe esserci come un movimento da parte di qualcuno verso la prosperità. Ho proprio questa sensazione. Qui c'è come un momento di stanchezza iniziale, c'è bisogno di ritagliarsi i propri spazi, che potrebbe anche voler dire non necessariamente non fare niente durante un pomeriggio, ma proprio togliersi dalle urla dei bambini, togliersi dal solito tran tran, farsi una mezza giornata alla spa piuttosto che, non lo so, ho come l'idea che dobbiate proprio spostarvi da dove siete per riuscire a riposare. Andiamo a vedere il mago. Abbiamo un asso di denari e la sacerdotessa nuovamente. Doni in arrivo, nuovi percorsi. Anche il mago è un numero 1. Ed effettivamente avere la carta della forza mi fa proprio pensare che ci sia come un nuovo inizio. Tenete presente che finite con un 8 di bastoni. È una carta di comunicazioni, chiacchiere. Ed è anche una carta di notizie che arrivano in modo un po' sconvolgente. Siccome qui abbiamo una regina di bastoni che avevamo già qui e un 2 di coppe, ragazzi, qui ho come la sensazione che potrebbe iniziare una nuova relazione, anche se siete già in coppia. Adesso andiamo a toccare settore per settore. Partiamo dai single. Come vi ho appena detto, c'è una forte probabilità che inizi una relazione con una persona, potenzialmente potrebbero essere di più, ma focalizziamoci su una, perché qui avete tante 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 figure. Vi dico, per qualcuno si tratterà di una persona sposata, il che non so se vi potrebbe far piacere o no, ed è per quello che secondo me c'è questo cavaliere di pentacoli che vi dice andateci con i piedi di piombo. Mm. Se per caso avete già una persona in testa, perché qui è molto forte l'energia di qualcuno che è amante, di una persona che è già sposata o ha già una relazione in piedi. Quindi, diciamo che non va male, però è come se pensaste di non riuscire ad ottenere di più. Magari da quella persona no, però voi meritate solo quello? La domanda è. Adesso, al di là degli spunti riflessivi che vi voglio dare, vi dico che entro la fine del mese potrebbe arrivare una notizia che cambia gli accordi tra di voi. Quindi sento che potrebbe esserci come una sorta di progettualità all'interno della coppia, ok?
Se siete in una relazione da tanto tempo, allora, se la relazione, diciamo, va bene, sento che è come se aveste bisogno di distrarvi. Probabilmente la vita quotidiana vi stanca, vi porta, diciamo, a pensare sempre alle stesse cose, agli stessi problemi, le dinamiche, magari se avete figli anche, è tutto inerente alla gestione della situazione, della quotidianità, però è come se mancasse nutrimento alla coppia. E qui vi invitano a fare qualche cosa di nuovo, a frequentare gli amici, ad uscire dalla vostra zona di comfort, fondamentalmente. Se la relazione non va più tanto, non sento in realtà che romperete, però sì che inizierete qualcosa di extraconiugale, di extra relazione. Ho tante carte che mi indicano l'inizio di una relazione, l'inizio di una storia, di un'avventura, di un qualche cosa che potrebbe anche essere frivolo all'inizio, che però poi con questo due di coppe alla fine della lettura, ragazzi, mi fa ben sperare che potrebbe anche trasformarsi in qualche cosa di più, diciamo, frequente. Per quello che riguarda le persone che sono intorno a voi, allora, devo dire che c'è una bella energia per quello che riguarda gli amici, piuttosto che i colleghi, i familiari. Sento che c'è come appoggio e non vi nego che qualcuno potrebbe invitarvi per una scampagnata, per un viaggio, per un nuovo tipo, scusate, un nuovo tipo di percorso. Se dovessimo parlare di lavoro, allora ragazzi, ho la sensazione che potreste iniziare a muovervi e a farvi coraggio, mi viene da dire, nel prendere una decisione. Ora, io non so quale sia la decisione, se il tipo provo in quell'azienda dove mi sono licenziato io anni fa, provo in quell'altra azienda dove ho 0,001% di probabilità di essere assunto, ma io provo lo stesso, oppure provo in un settore nuovo che io non ho mai, dove non ho mai lavorato. Però c'è come da muoversi, c'è da chiacchierare, da spargere la voce, farsi sentire. E soprattutto non ponete limiti alla provvidenza, cioè se voi credete di non avere abbastanza stoffa per un determinato lavoro, questa è la vostra credenza filtrata da quello che vi hanno detto gli educatori, i genitori, gli amici, i parenti durante tutto l'arco della vostra crescita. Ok? Quindi non fidatevi di chi pensate di essere, ma sfidatevi. E qui è un po' quello il senso, no? Prendete il coraggio e mi viene da dire con questo carro e 6 di spade, spingetevi oltre la zona di comfort. Per quello che riguarda le persone occupate, allora qui ragazzi ci potrebbero essere comunicazioni liete, aumenti di livello, aumenti di responsabilità, trasferimenti, cambi di ruolo. La vedo parecchio positiva, sinceramente, e diciamo che vi avvicinate a un periodo più roseo rispetto a quello che avete vissuto fino ad adesso a livello lavorativo. Per qualcuno quel discorso extraconiugale o quella conoscenza già impegnata potrebbe proprio essere nel mondo del lavoro, come se a dicembre arrivasse magari qualcuno di nuovo o voi foste spostati in qualche posto nuovo e sì che ci potrebbe essere una conoscenza che può diventare romantica. Se siete autonomi, ragazzi, allora io qui devo dire che c'è come una forte spinta in avanti. Credo che conoscerete qualcuno molto centrato, molto, come vi posso dire, focalizzato, una persona che sa il fatto suo, che ha già un certo tipo di esperienza nel settore che tratta e con questa persona effettivamente potrebbero esserci dei nuovi inizi concreti. È come se riuscisse a
trovare finalmente l'appoggio, la spinta, la grinta, la carica giusta per muovervi in avanti. Ok, parliamo di progetti. Se avete già dei progetti in atto, devo dire che vanno molto bene, sono in lenta ascesa, cioè piano piano, però questo progetto continua a crescere, come quando uno ha Saturno. Saturno, come si dice, non cristallizza, concretizza i passi che una persona fa. È molto severo come pianeta perché richiede sforzo, richiede costanza, però comunque quando qualche tipo di risultato viene raggiunto con Saturno favorevole, viene mantenuto. E qui è un po' la stessa energia. E se i progetti invece sono nuovi, ragazzi, devo dire che si potranno ampliare. È come se vi venissero delle nuove idee, sì, delle nuove, potreste aggiungere cose, potreste mettere dei servizi paralleli, potreste offrire o regalare qualche tipo di, non lo so, promozione o vantaggio ai clienti. È come se vi venisse qualche idea per spingervi oltre quello che avete fatto fino ad adesso. Vedo espansione comunque. Per quello che riguarda la parte economica, allora ragazzi, il suggerimento qui è di fare una previsione nel lungo periodo, perché in questo momento siete nella piena abbondanza o comunque dicembre si rivelerà comunque un mese abbondante a livello economico, a livello di idee, a livello di cose che fate nella quotidianità. Vi dico, c'è tanta roba da fare, però sarete molto produttivi. Il punto è che è come se aveste bisogno di iniziare a focalizzare il vostro futuro monetario, cioè di tutti questi soldi che potenzialmente potrebbero arrivarmi e arrivano. Cosa ne faccio? Come li investo? Dove li metto? Se avete i debiti potete pagare i debiti, se però non avete debiti è giusto reinvestire questo piccolo patrimonio, questo denaro che potrebbe arrivare in più, insomma. Qualcuno potrebbe decidere di iniziare un corso di approfondimento, un corso di studi esoterici, un corso di giardinaggio, un corso di cucina, un corso di erboristeria, naturopata, un corso come suonatore di campane tibetane. C'è come un corso per semplicemente il vostro diletto che inizierete a valutare. Inizierete come a prendere in considerazione il fatto di dire: ok, ho bisogno di qualche cosa che nutra me. Che cosa mi piace? Dove posso provare a toccare un terreno che non ho mai sperimentato? Sapete, se cercate online magari ci sono anche quei corsi che iniziano a settembre e finiscono a giugno, che danno la prima lezione gratuita, così potete anche magari provare sul campo e vedere se è nelle vostre corde o no. Però tanti inizi. Mm? Inizi, nuove prese di consapevolezza, una nuova visione, un inizio di una relazione. Andiamo a vedere l'ultima carta, non l'ho neanche spiegata, ragazzi. Fante di pentacoli e 10 di bastoni. Sì, anche il Fante è comunque un'altra carta di nuovi inizi, di qualcuno che si toglie dei pesi dalle spalle, insomma, è un buon mese, è un buon mese. L'ultima cosa, parliamo dello stato psicoemotivo. Io qui sento che passerete da, scusate, momenti di torpore, mi verrebbe da dire, mi cascano gli occhi su quell'otto di spade e la torre e il 4 di spade. Quindi come se ci fossero dei momenti dove non vedete chiaro, a dei momenti di sacerdotessa, mago, asso di pentacoli, quindi dove prenderete un pochettino il vostro coraggio a due mani e inizierete un nuovo tipo di percorso, un nuovo tipo di progetto, percorso di studi, non lo so, ognuno lo applichi alla propria realtà, però è un po' l'andamento che sento. Ok ragazzi, penso di avervi detto tutto. L'economia la vedo in espansione, non so se abbiamo toccato già l'argomento soldi, non mi ricordo. Se per caso, sì, l'abbiamo toccato. Ehm, Se per caso siete investitori,
Ho come la sensazione che ad un certo punto, senza che voi ve lo aspettiate, potreste raccogliere frutti inaspettati, soprattutto se avete investimenti immobiliari. Va bene, andiamo a vedere ancora un paio di oracoli per concludere la lettura. Wow, nuova vita! Vi dico, ci sono un sacco di inizi, secondo me dicembre può essere un mese dove valutate come muovervi per ricominciare nel 2025. Ok, sarà un po' come un mese per fare il punto della situazione, per capire dove siete a livello economico, a livello lavorativo, sono soddisfatto del mio lavoro, voglio cambiare, come posso ampliare, se siete soddisfatti della relazione di coppia che avete o delle relazioni interpersonali che avete. E vi dico, sarà un gran mese per la comunicazione, per far sapere agli altri, diciamo anche a che punto siete. Bene, andiamo a vedere un ultimo, ok, oracolo e abbiamo esamina i tuoi affari sospesi, le faccende sospese. Ed è un po' quello che vi ho appena detto, no? Il fatto di fare il punto della situazione. La lezione di oggi. Scegli una faccenda in sospeso, può essere in relazione con una persona o con un compito, e fai qualcosa per porle fine. Se sei incapace, avrai identificato una grande fuga di potere e un grave blocco per la tua guarigione. L'obiettivo? Capire che tutte le esperienze possono sommare o togliere. Sommare potere, quindi compiere quello che ci si prefigge, oppure togliere potere, farci sentire dei falliti perché non riusciamo a portare a termine quello che noi ci diciamo di voler fare, cioè noi facciamo le regole e poi non riusciamo a seguirle, no? Va bene, amici della Vergine, spero che la lettura vi abbia dato degli spunti interessanti di riflessione. Fatemelo comunque sapere nei commenti, che a me piace sempre leggerli. Per sostenere il canale potete mettere like, potete iscrivervi, condividere il video e se poi volete iniziare un percorso di crescita con me, mi potete scrivere un'email. Io poi vi mando la lettera di presentazione e vi spiego come funziona. Diversamente avete anche la possibilità di abbonarvi al canale. Sono 4 playlist per adesso, sono numerate e praticamente lì racchiudo tutto quello che io ho imparato in più di 25 anni di studi esoterici. Insomma, il materiale c'è, è a disposizione, fate voi. Nel caso vogliate, diciamo, dare un'accelerata al vostro percorso di crescita. Bene ragazzi, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi auguro un dicembre splendido, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!